ma è più brutto, l'uguaglio o Frankenstein? Ma che fine hanno fatto i tempi dove i Quintanari si divertivano dentro le taverne e non lavoravano e basta? Ma non era meglio dove andare a settembre, quando lui ha fatto la figa penne? Ma... non si sa. Che ne resterà della nostra Quintana? Che tempi. Buonasera. A me mi piace la Quintana perché ho conosciuto qualche ragazzi che stanno qua in giro e basta. Ma non posso dormire per questo, no? Cioè, ci sono quelle strumenti che tutta la notte mi fanno girare la testa, no? Va bene, grazie. Forgiati dalle fiamme puellare, sono ritornati dissidenti. I carbonari sono ritornati. E l'emblema rimane sempre quello. È nata prima la pianta come figa in sé per sé, come frutto, o è nata prima la figa come organo femminile? Questo me lo chiedo da tempo, vorrei una risposta. Ciao, buonasera a tutti. Ciao, buonasera a tutti. Grande Foligno, grande Quintana, però una volta l'anno, a settembre, come ai vecchi tempi. Basta, ciao. In proposito del quesito appena proposto, la nostra idea è che è la pianta che ha preso il nome dalla donna. Esatto, non può essere il contrario, è impossibile. È nata prima la donna. Della pianta. Però potrebbe essere nata anche prima la pianta. Ma prima che si sono stati dati i nomi. Esatto. È nata prima la donna. E la pianta ha preso il nome dalla donna. Ah, siamo in onda? Sì. Fighissimo. Nino, non aver paura di tirare il calcio di rigore. Non è da questo particolare che si giudica un giocatore. Io un sognetto ce l'avrei. Un sognetto che è da tempo che comunque mi porto dietro. È quello che in questa città finalmente un giorno si possa dire che non esiste più la distinzione tra Folignate e Quintanaro. Nella piazza del campo ci nasce la verbena, viva la nostra Siena! Oggi purtroppo ancora c'è questa distinzione, è brutto. La città dovrebbe vivere invece in simbiosi perfetta e totale con la giostra della Quintana. Viva la nostra Siena, la più bella delle città! Questo è il mio sogno e il mio augurio. Speriamo che i miei figli, magari i miei nipoti, se la possano ricordare questa cosa.